Ecco, ma non soltanto i più grandi, cioè gli studenti delle scuole superiori e degli universitari sono impegnati per la pace, un appello ci arriva anche dai bambini. Maria Luisa Vincenzoni. Il mondo salvato dai bambini? Chissà. Quelli della scuola elementare Cesare Battisti di Rio in provincia di Padova hanno dichiarato oggi unilateralmente la pace. Con un variopinto giornalino curato assieme alla loro maestra Annalisa Sgarbossa. Hanno fatto un questionario, emerge fra l'altro nel loro piccolo circuito sociale che non appare giusto che lo stesso diritto a una terra si rivendichi per un popolo, quello del Kuwait, e si neghi ad un altro, quello palestinese. Accanto a una parte informativa c'è una parte poetica con versi dei bambini e testi di autori famosi. Qualche verso dei bambini. Valentina. La pace è volere bene alla gente, qualunque sia nella sua diversità. Luca. La pace è affetto reciproco che tutti proviamo. Matilde. Pace è qualcosa che può diventare realtà tra gli uomini che sono nel mondo, qualcosa che prima o poi ci sarà. E Giancarla, vivere gli uni con gli altri è la pace per me, come una mamma con il suo bambino. La notizia che tutti aspettiamo, i bambini l'hanno data unilateralmente, oggi affidata alla fragilità dei loro disegni colorati.